Cadorna Junior e nipote del generalissimo Luigi Cadorna Cadorna Junior sfida il potentissimo storico Alessandro Barbero Beh, chi non conosce il potentissimo storico Alessandro Barbero alzi la mano Invece sono in tanti ancora che non conoscono Serafino Massoni Autore di quest'opera storico-mitologica che spiega come è avvenuto il passaggio dal matriarcato al patriarcato Beh, ma insomma, qual è la situazione? Vediamo qual è la situazione Riguarda la prima guerra mondiale Lo storico Alessandro Barbero, io lo seguo, che sia chiaro Io Serafino Massoni lo seguo, mi piace tanto Alessandro Barbero Beh, insomma, parlando della prima guerra mondiale Il fronte italiano Insomma, dice cose poco carine Poco, poco carine Non cose brutte Cose poco carine Sul generalissimo Cadorna Luigi Cadorna, il generale Il capo dell'esercito italiano Però è morto, eh Il generalissimo Cadorna è morto Ma c'è suo nipote Che è sempre un ufficiale Dell'esercito italiano È il nipote C'è il nipote E il nipote conosce bene Conosce bene la storia dei Cadorna Perché pure lui si chiama Cadorna E È il nipote Che è vivo È vivo e vecino Non è d'accordo su quello che dice Alessandro Barbero Non è d'accordo Perché si va dicendo che Ai tempi del generale Cadorna I soldati italiani erano carne da cannone Carne da macello Una macelleria bellica Macelleria bellica Mandati allo sbaraglio Mandati tutti allo sbaraglio Dovevano zompare fuori dalle trincee E con la baionetta Baionetta sguainata Dovevano andare all'assalto Della trincea nemica Che stava là Dall'altra parte Però dall'altra parte Sparavano con gli mitragliatrici Con le mitragliatrici Sparavano Per cui Noi con la baionetta sguainata Non potevamo fare niente Contro le mitragliatrici Ragione per la quale Io tante volte ho detto Ripetuto Che se io ero un milite Ero un milite Ai tempi della guerra Della prima guerra mondiale Che stavo dentro la trincea E il mio comandante Diceva a tutti noi Assalto la baionetta Assalto la baionetta Anch'io zompavo Zompava Anch'io zompava fuori Dalla trincea Dalla trincea Assieme a tutti i miei Commilitoni Però Prima che sparassero Contro di me Con le mitragliatrici Dall'altra parte Dall'altra parte Io mi buttavo a terra Mi buttavo a terra Come ferito a morte Mi buttavo a terra E subito dopo Io mi ero buttato a terra Magari Mi cominciavano a sparare E i miei commilitoni Venivano tutti falciati Io ero stato falciato per prima Per prima Ma di mia iniziativa Mi ero falciato da me Ed ero lì Lì per terra Per terra Vivo e vegeto Ma fingevo di essere Un caduto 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 in guerra Poi quando Le mitragliatrici Altrui Avevano smesso di sparare Perché erano stati Tutti falciati I miei commilitoni I miei commilitoni Avevano smesso di sparare Io mi alzava Mi caricava sulle spalle Un mio commilitone Non morto Ma ferito E tornavo indietro Tornavo indietro Ero l'unico Che mi ero salvato E sulle mie spalle Cadorna Junior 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 Io non so come sono andate le cose Non so se dare ragione A Cadorna Junior O Alessandro Barbiru E poco mi importa A me importa solo che Il mio amore De patria Ai tempi della guerra mondiale Il mio amore De patria Mi avrebbe messo Nelle condizioni Che se arrivava L'ordine dal mio capo Di andare contro La trincea Austro-ungarica Dall'altra parte Dall'altra parte Io obbediva Io obbediva Zampava Zampava fuori Dalla trincea Zampava fuori Dalla trincea Sì i miei commilitoni E facevo quello Che vi ho descritto In anteprima Questa per me È la situazione Capito Cadorna Junior Capito Alessandro Barbero E perché io Mi sarei comportato così Perché io dopo Successivamente Sarebbe stata La seconda guerra mondiale Io sarei nato Nel 1940 Sarei cresciuto Sarei diventato Professore di filosofia Storia Nel licee Classice Scientifici Poi sarei diventato Preside di volo Sempre nel licee Classice Scientifici Poi avrei scritto Tante tante belle opere Tante tante belle opere E alla fine Avrei scritto Pure quest'opera Che ora va a rubare Nelle librerie Capito Alessandro Barbero Capito Cadorna Junior Questa è la situazione Per cui A te Alessandro Barbero Questa è la situazione Questa è la situazione Questa è la situazione Questa è la situazione